Il mio spirito, perlustra tra fantocci di tela, si mescola nel circo camuffato delle apparenze, sopraffino quasi di esatta scienza, sul peccoscenico naturale il rompecantido, il silenzio. Si distende il filo che unisce la biologica catena dei personaggi che stanno andando in scena. Si spengono le luci, l'adrenalina monta, il sipario s'apre, la roulette è pronta. Grazie Grazie Grazie